Allora, iniziamo ad entrare, facciamo un'ultima prova Allora, ti senti, grazie Fermi Ah, allora, questa è una lavatica dei desideri Mambo Natale voleva da voi un ricordo Se non sapete scrivere il vostro nome, fate un segnetto e vediamo se scrive qualcosa Fai il cuore, mamma Ma sei lancina, lei, che bucina, anche io Guarda, fai un cuorecino e faccio una scantaniera Ma non sapete invece che non ho mai fatto davvero Ecco, io faccio un alberello Ti vengo di giallo e ci mettiamo delle palline rosse Vi piace? Che bello Ecco, abbiamo fatto il cuore tutto? Questa Ecco Allora, mettiamo il gessetto qui, aspetta Non ci piace? A questa cosa vi piace tanto Allora siamo pronti, una volta che abbiamo lasciato il nostro ritorno Un saluto, un saluto e un belugano Benvenite